Alle Canarie, quando si parla di investimenti immobiliari, quasi tutto il dibattito ruota sempre intorno alla stessa cosa. La situazione politica, possibili limiti di prezzo o restrizioni all'acquisto da parte dei clienti stranieri. Qualcosa che almeno nel 2026 e probabilmente anche nel 2027 non accadrà, perché l'iter parlamentare di questo tipo di proposta è lento e difficilmente compatibile con i titoli allarmisti. L'altro grande dibattito, quasi più importante del precedente, è il prezzo. Se sia un buon momento o meno, se sia un'opportunità, il tipo di affitto, turistico, residenziale, affitto di camere, la domanda, la redditività. Ma c'è un punto di cui quasi nessuno parla alle Canarie ed è la pianificazione patrimoniale, quando si inizia ad acquistare l'immobile. Perché pochissime persone acquistano una proprietà pensando se avranno problemi tra 10 anni. Nessuno si siede davanti al notaio prima di firmare un atto di vendita e chiede come si inserisce questo nella mia struttura finanziaria. Le persone acquistano pensando ad altro, nella redditività finanziaria, non in quella fiscale, che è qualcosa di molto diverso. Dall'offerta di finanziamento da parte della banca, dalla posizione dell'immobile in una zona facilmente affittabile e dalla presenza di una domanda di mercato sufficiente. E le tasse? Le tasse vengono quasi sempre rimandate. In questo video la nostra missione è analizzare situazioni comuni e profili reali di chi acquista immobili alle Isole Canarie. Investitori, imprenditori che reinvestono gli utili, persone in cerca di una seconda casa o che trasferiscono le proprie famiglie da un altro paese. E in tutti questi casi scemi molto simili tendono a ripetersi. Cosa si fa normalmente? Cosa si sarebbe potuto fare e quali conseguenze reali ha avuto quella decisione nel tempo? Se possedete già un immobile o se state pensando di acquistarlo, questo video probabilmente vi farà risparmiare denaro, ma soprattutto può evitarvi problemi significativi in futuro. E prima di iniziare, ricordate questo messaggio: nel settore immobiliare tutto ciò che sembra facile è semplice a prima vista e di solito proprio ciò che causa più problemi in futuro. In questo caso è poco saggio fidarsi di qualcosa senza comprenderla appieno. Primo caso: un individuo acquista il suo primo immobile per affittarlo, o anche il secondo, di solito con un finanziamento bancario. La decisione tipica in questo caso è chiara: acquistare come individuo è sbagliato? Dipende. Nella maggior parte dei casi acquistare il primo o il secondo immobile come individuo va bene. Perché? Perché quando si inizia nel mondo immobiliare la tassazione non è la cosa più importante. La cosa più importante è avere il supporto delle banche. In questa fase la banca non vuole vedere strutture complesse o società di comodo, vuole vedere uno o due individui chiaramente identificabili con un reddito stabile e verificabile, una reale capacità di rimborso in caso di insolvenza. In questo contesto, cercare di creare una struttura societaria complessa solo per risparmiare sulle tasse è solitamente controproducente. I risparmi fiscali in questa fase sono molto ridotti, mentre i problemi collaterali, finanziamento, costi, rigidità, gestione sono enormi. Creare una società e mantenerla esclusivamente per un singolo immobile nella maggior parte dei casi non ha molto senso. Ed ecco il secondo messaggio che non dovresti mai dimenticare. Il problema non è il primo immobile, il problema è voler crescere senza una struttura. Con uno o due immobili il sistema è di solito abbastanza tollerante, ma da quel momento in poi iniziano le vere difficoltà. L'impossibilità di riorganizzarsi adeguatamente e la mancanza di protezione patrimoniale. E la cosa più importante è capire che questo non inizia quando si hanno 4 immobili, inizia quando si acquista il primo, se non si pone le domande giuste in tempo. Ed ecco la domanda chiave, quella che quasi nessuno si pone: e se funzionasse? E se tra 5 anni, seguendo lo stesso modo, avessi 4 immobili? Perché nel settore immobiliare le piccole decisioni sono quelle che influenzano maggiormente il futuro e capirlo fin dall'inizio è ciò che fa davvero la differenza. Molte persone capiscono perfettamente la fase iniziale, acquistano il loro primo immobile da privati, tutto funziona, arriva l'affitto, la banca risponde e per un po' sembra che non ci siano problemi. La struttura è semplice, la gestione è comoda e la tassazione non crea particolari attriti. Ma poi lo scenario cambia. Stiamo ancora parlando di un individuo, ma non ci sono più solo una o due proprietà. Se ne sono 3, 4, a volte 5. Il reddito inizia a diventare significativo.
L'aliquota effettiva dell'imposta sul reddito inizia a salire e per la prima volta emerge una nuova sensazione: pagare più tasse inizia a far male. Ed è proprio a questo punto che compare una frase che si ripete costantemente: va bene, apro una società per pagare meno tasse. Ed è qui che iniziano molti dei gravi problemi nella tassazione immobiliare, perché una società non è un pulsante che si prende quando l'imposta sul reddito inizia a fare fastidio, non è un interruttore fiscale che si attiva quando i numeri crescono. Pensare in questo modo significa confondere uno strumento strutturale con una soluzione rapida, con una scorciatoia. A questo punto la maggior parte delle persone di solito prova la stessa cosa. Prima, conferire proprietà a una società, in secondo luogo, spostarli senza tenere conto se esiste un rischio fiscale reale. E terzo, regolarizzato in seguito e poi si incontrano con la realtà. Una realtà scomoda, ma molto chiara. Non è sempre possibile. Qui è importante introdurre un punto tecnico chiave. Conferire immobili a un'azienda senza pagare le tasse è possibile solo se l'Agenzia delle Entrate ritiene che tali immobili siano utilizzati per una vera e propria attività economica. E questo ha molte sfumature. Qui sorge la domanda importante: cosa intende effettivamente l'Agenzia delle Entrate per attività economica nell'affitto degli immobili? In pratica, e questo quasi nessuno lo spiega bene, con 1, 2 o anche 3 appartamenti affittati a lungo termine di solito non c'è attività economica agli occhi dell'Agenzia delle Entrate. Dal loro punto di vista non si tratta di un'attività commerciale, è mera detenzione dei beni. La conseguenza? Quando si cerca di conferire tali immobili a un'azienda, l'Agenzia delle Entrate non lo vede come una riorganizzazione aziendale. Assiste a un'operazione di trasferimento immobiliare e di conseguenza, anche se l'azienda fosse tua al 100%, si generano plusvalenza, si pagano le imposte regionali e si perde qualsiasi tipo di vantaggio fiscale e l'operazione diventa semplicemente irrealizzabile. Questo è uno dei più grandi errori dell'investitore immobiliare medio: pensare di poter ristrutturare in seguito ciò che avrebbe dovuto essere pianificato prima. La realtà è che quando si trova a questo punto con 3, 4 o 5 immobili, spesso la cosa più intelligente da fare non è agire in fretta, è fermarsi, analizzare e preparare con calma la mossa successiva. Perché qui non si tratta più solo di pagare meno quest'anno, si tratta di non essere bloccati fiscalmente e finanziariamente per i prossimi 5 o 10 anni. Ora stiamo entrando in un profilo diverso, un profilo più avanzato: persone con aziende funzionanti, con profitti reali, con liquidità finanziaria e con la capacità di risparmiare. E paradossalmente è anche uno dei profili in cui si commettono gli errori più costosi. Stiamo parlando dell'imprenditore o titolare di un'azienda che, dopo anni di duro lavoro e impegno, si pone una domanda apparentemente logica: come investire questi profitti nel settore immobiliare? A questo punto la tassazione cessa di essere una questione isolata e diventa sistemica. Non si tratta più di un acquisto isolato, ma di come si muove il denaro, come si proteggono i beni e come si organizza la crescita. Quando un imprenditore raggiunge questo punto, di solito emergono 3 percorsi molto chiari. 3 percorsi che sulla carta sembrano ragionevoli, ma non lo sono altrettanto. Il primo percorso è il più comune: distribuire dividendi e acquistare l'immobile come persona fisica. È semplice, è intuitivo e qui gran lunga il più costoso. Il dinero inizia a perdere valore a ogni passo. Prima viene tassato come imposta sul reddito delle società, al 15 o al 25%. Poi viene successivamente tassato come dividendo, tra il 19% e il 28%. E infine, con ciò che resta, si acquista l'immobile. Immaginate un utile di 100.000 euro. Trasferirlo in privato significa perdere quasi la metà del lungo percorso. La seconda strada sembra a prima vista più efficiente, ma è molto più rischiosa: acquistare l'immobile direttamente dalla società che lo gestisce, dalla società che fattura a dipendenti, clienti e si assume quotidianamente i rischi lavorativi, commerciali e fiscali. Il problema sorge quando accade qualcosa di inaspettato: un licenziamento, un contenzioso, una richiesta dell'Agenzia delle Entrate, qualche verifica fiscale, un errore operativo.
E qui vale la pena ricordare un principio fondamentale che molti imprenditori dimenticano. Se si vuole proteggere il patrimonio non bisogna mai mischiare l'attivo con l'attività. E qui arriviamo alla terza via, la unica che inizia ad avere senso quando ci sono utili ricorrenti. Una struttura organizzata, tipicamente una holding che riceve gli utili e una società di gestione patrimoniale separata che investe in immobili. È importante essere molto chiari. La holding non è una magia fiscale, non è una scorciatoia, ma ha qualcosa di molto di più prezioso. Evita di distruggere il capitale prima di investire e separa in modo intelligente i rischi. Qui emerge un concetto chiave. La holding non serve a pagare meno oggi, serve a garantire che il denaro arrivi per intero domani. Permettere agli utili di fluire dall'attività operativa alla struttura di gestione patrimoniale con il minimo attrito, senza esaurire il capitale dell'imprenditore o senza esporre gli asset a rischi inutili. Quando si comprende questo, l'ottimizzazione immobiliare cessa di essere una somma di decisioni isolate e diventa un sistema coerente, un sistema in cui l'azienda opera, i beni sono protetti e gli investimenti crescono senza inutili attriti. Se siete arrivati fin qui, avete già capito qualcosa che pochissime persone nel settore immobiliare comprendono. Il problema non è quasi mai il primo appartamento, il problema è continuare a acquistare come se nulla dovesse cambiare. La maggior parte degli errori nella gestione fiscale e patrimoniale non si commettono cercando di barare, ma non ponendosi per tempo una domanda chiave. E se funzionasse? Quando un progetto immobiliare cresce, non si tratta più di pagare meno quest'anno, si tratta di non rimanere bloccati per i prossimi 5 o 10 anni. Ecco perché nel settore immobiliare ciò che è facile, veloce e apparentemente semplice è quasi sempre ciò che finisce per essere più costoso in seguito. La differenza tra chi improvvisa e chi costruisce davvero ricchezza non sta nelle tasse, sta nel pensare prima di firmare, non quando è troppo tardi. E se questo video ti ha fatto riconsiderare anche solo una decisione, allora ha già raggiunto il suo scopo.